quest'isola, che avevo 17 anni. Io la notte ero sempre fuori a far casino, baldoria, eccetera, a far l'amore o altre cose, mentre mio padre andava la mattina presto a pescare, per cui quando io tornavo a casa alle 4 di notte, mio padre stava uscendo per andare a pescare. E questa canzone lo dice. Chi guarda dalla strada non ci crederebbe mai. Io vado a letto adesso e tu sei in piedi dalle 6. Tu stai pescando ed io stanotte ho amato chissà chi. Ho la camicia fuori e sono qui. Ti leggo dentro agli occhi, figlio mio, come ti va? E come vuoi che vada, come sempre siamo qua. Ti vedo così poco, ma soltanto tu sei tu. Con quelli là non ce la faccio più. Papà, lasciamo tutto e andiamo via. Papà, lasciamo tutti e andiamo via. Tu li hai giocati tutti senza avere in mano i re. Pieno e cavalli o niente, tutto il resto che cos'è? Ti sei giocato donne che impazzivano per te. Eppure un giorno hai pianto in un caffè. E ci sono stati giorni da piantare tutto lì. Eppure li hai giocati sorridendoci così. Per te l'estate non comincia, non finisce mai. E vivere la vita come fai? Papà, lasciamo tutto e andiamo via. Papà, lasciamo tutti e andiamo via. E quando verrà l'ora di partire, vecchio mio, scommetto che ti giochi il cielo a dadi anche con Dio. E accetterà, lo giuro, perché in cielo dove sta? Se non ti rassomiglia, che ci fa? Massimo Germini alla chitarra. Poi non possiamo meravigliarci, sì, a Ischia sono venuti tutti gli intellettuali di tutto il mondo, tutti dal Settecento in poi, tutti più grandi, poeti, scrittori, filosofi, pensatori, come accade anche d'altronde, perché è un gioiello di tranquillità, di pensiero, di tutto quanto, e perché c'è questo amore anche per il passato, per quello che è successo qui. Io ho scelto delle cose da cantare che non canto quasi mai, a parte un paio che dovrò fare per forza, perché sennò mi ammazzate. Ma le ho scelte perché sono in tema con la prendere seriamente la vita, prima di tutto, e seriamente significa anche ridendo, e con quello che io ritengo sia la cultura, e cioè non qualcosa di mnemonico dozzinale, ma qualcosa che è uno spirito che passa da uno all'altro, un senso dell'esistere. E allora mi rifaccio sempre a persone che io ho amato, dell'arte, del pensiero, e le rivedo in un certo modo, come questa persona, che è un poeta, un grandissimo poeta del Novecento, per me il più grande, che aveva
tripla, quadrupla, quintupla personalità, pazzo come tutti i poeti in generale. Scriveva con stili diversi, poeta portoghese, Fernando Pessoa, e soltanto all'ultimo momento, all'ultimo istante della sua vita, ce lo dice il suo portavoce, che è il compianto Tabucchi, soltanto alla fine della sua vita si accorge che invece di parlare di misteri del mondo, di stelle, di inesistenze ed esistenze, assurdità, forse nella vita bisogna amare le cose più semplici, cioè una donna che ti dà la mano, gli amici, il tabaccaio, il giornalaio, la piazza, cioè le cose che ti arrivano ogni giorno. E questa è la sua storia, in breve, anzi è la storia dei suoi ultimi 2 o 3 giorni, di Fernando Pessoa, della sua grandezza, della sua tristezza, ma anche della sua capacità di capire alla fine che aveva sbagliato tutto. Fernando Pessoa, chiuse gli occhiali e si addormentò, e quelli che scrivevano per lui lo lasciarono solo, finalmente solo. Così la pioggia obliqua di Lisbona lo abbandonò, e finalmente la finì di fingere foglie, di fare male ai fogli. E la finì di mascherarsi dietro tanti nomi, dimenticando Ophelia per cercare un senso che non c'è. E alla fine chiederle scusa se ho lasciato le tue mani, ma io dovevo solo scrivere, scrivere, scrivere di me. E le lettere d'amore fanno solo ridere. Le lettere d'amore non sarebbero d'amore se non facessero ridere. Anch'io scrivevo un tempo lettere d'amore, anch'io facevo ridere. Le lettere d'amore, quando c'è l'amore, per forza fanno ridere. Costruì un delirante universo senza amore, dove tutte le cose hanno stanchezza di esistere e spalancato dolore. Ma gli sfuggì che il senso delle stelle non è quello di un uomo, e si rivide nella pena di quel brillare inutile, di quel brillare lontano. E capì tardi che dentro quel negozio di tabaccheria c'era più vita di quanta ce ne fosse in tutta la sua poesia, e che invece di continuare a tormentarsi con un mondo assurdo basterebbe toccare il corpo di una donna e rispondere a uno sguardo. E scrivere d'amore, anche se si fa ridere, anche quando la guardi, anche mentre la perdi, quello che conta è scrivere. E non aver paura, non aver mai paura di essere ridicoli. Solo chi non ha scritto mai lettere d'amore fa veramente ridere. Le lettere d'amore di un amore invisibile. Le lettere d'amore che avevo cominciato, magari senza accorgermi. Le lettere d'amore che avevo immaginato, ma mi facevano ridere. Magari fossi in tempo, se avessi ancora il tempo, per potertele scrivere. Allora, in tutta questa tempesta di avvenimenti, di gioia, di giorni che passano, che ritornano, che vivono, che sono con te, che è la vita, poi effettivamente, capita di tutto.
il bello, il brutto, il complicato, il difficile e il semplice, tutto capita. Capita anche perché c'è una premessa, che tu abbia dei figli e dei nipoti e tutto quanto, che la vita continui, anche questo è bellissimo. Che tu abbia dei figli, capita che tu abbia dei figli e che a un certo punto, un certo giorno, fra tanto amore, tra tante gioie, tra tante felicità, arrivi un momento nerissimo, scuro, un colpo tremendo di quello che non è il destino, di quello che capita e basta, ma non è il destino. E il tuo bambino, quello più piccolo, 12 anni, il più piccolo, a un certo punto è segnato da una risonanza. Avrà sempre, tutta la vita, se durerà la sua vita, se mai durerà, una malattia. Ma anche quella è vita. Perché la felicità è relativa. Tu puoi, non puoi pensare di avere sempre 100 di felicità. Quando il tuo massimo è 40, se arrivi a 40 è il massimo. E quindi 40 è il massimo. E in quella storia che è vera, in quel ragazzo che ora è molto più grande, nasce tutta una voglia di metterti in discussione col creato, con le cose, col Dio anche, col Signore. No, vabbè, non è un problema. Col Signore per stabilire un patto. Quando io chiesi a questo mio figlio, che aveva 12 anni allora, che è intelligentissimo e divertentissimo, qual è il fiore che ti piace di più? Lui mi rispose giustamente, la rosa blu, perché non esiste, la rosa blu non esiste, non c'è. Però mi colpì la metafora facilissima, cioè lui sta chiedendo una cosa che non può avere mai. E allora io devo chiedere una cosa che non può avere mai mio figlio, in modo che sia chiara alla persona a cui sto parlando. Non la vita, perché tutti i genitori darebbero la vita per i figli, mi sembra ridicolo. Molto facile dare la vita, di più della vita. Cioè quello che ho vissuto, gli amori, le speranze, le gioie, i dolori, le paure, le lotte politiche, non politiche, sociali, tutto, come se non fossero mai esistite. Signore, fa che io sia stato uno schifo, un lombrico, uno strumento musicale, non un uomo, però, ecco. Vedi, darti la vita in cambio sarebbe troppo facile, tanto la vita è tua e quando ti gira la puoi riprendere. Io posso darti chi sono stato, chi sarò, per quello che tu sai e quello che io so. Io ti darò tutto quello che ho sognato, tutto quello che ho cantato, tutto quello che ho perduto, tutto quello che ho vissuto, tutto quello che vivrò. E ti darò ogni alba, ogni tramonto, il suo viso in quel momento, il silenzio della sera e mio padre che tornava. Io ti darò il mio primo giorno a scuola, l'aquilone che volava, il suo bacio che iniziava, il suo bacio che moriva. Io ti darò. E ancora, sai, le vigilie di Natale, quando bigi e ti va male, le risate con gli amici, gli anni, quelli più felici. Io ti darò tutti i giorni che ho alzato i pugni al cielo e ti ho pregato, Signore, bestemmiandoti perché non ti vedevo. E ti darò la dolcezza infinita di mia madre finita al volo nel silenzio di un passero che cade. E ti darò la gioia delle notti passate con il cuore in gola, quando riuscivo finalmente a far ridere o piangere una parola. Vedi, darti solo la vita sarebbe troppo facile, perché la vita è niente senza quello che hai da vivere.
E allora fa che non l'abbia vissuta neanche un po', per quello che tu sai e quello che io so. Fa che io sia un vigliacco e un assassino, un anonimo cretino, una pianta, un verme, un fiato dentro un flauto che è spiatato. Così sarò, così sarò. Non avrò mai visto il mare, non avrò fatto l'amore, scritto niente sui miei fogli, visto nascere i miei figli, che non avrò. Dimenticherò quante volte ho creduto e ho amato, sai, come se non avessi mai creduto, come se non avessi amato mai. Mi perderò in una notte d'estate che non ci sono più stelle, in una notte di pioggia sottile che non potrà bagnare la mia pelle, e non saprò sentire la bellezza che ti mette nel cuore la poesia, perché questa vita adesso, quella vita, non è più la mia. Ma tu dammi in cambio le sue rose blu, fagliele rifiorire, le sue rose blu, tu ridagli indietro le sue rose blu. Al volo. C'è una, dietro tutte le canzoni napoletane c'è una storia, perché noi le sentiamo così, le amiamo.